Sparita, è morta E allora... ah ok Andiamo a fare il gioco dei Mimmy con la Milka che si sponsorizza Vai 149 ciccione Eh... Un cinto Ce l'ho Kim Pin Kim Pin Napoletano Kim Pin Alla Alla Camillo Una parola Si La parola... Nel passato, arcaica Pardon Obesa Kim Pin Napoletano Un chilo di burrito hai mangiato Avevi mangiato, si Si... sta telefonando E ora fuma E' praticamente il polo dell'unico E' un vecchio regista E' un vecchio regista E' un vecchio regista ok E' un vecchio regista ok Ah... Ah... Un vecchio regista But... Cato Penso Sc metaph C'è in Spezia No